Eccomi qua. Oggi non ho pulito fuori. Oggi ho un mal di testa di quelli che non so neanche descrivere. Ho un mal di testa, adesso proverò a prendere una bustina d'occhi. Devo andare a comprarlo, però mi prende questa parte qua. Oggi va qua. Ecco, al lavoro è stato difficile perché c'era una mia collega con me là in ufficio, solo che lei è sempre tanto freddo, è peggio di me, peggio di me. E a un certo punto mi fa, io ho tenuto caldo apposta oggi perché sapevo che sarebbe arrivata, e a un certo punto fa, io accenderei il riscaldamento. Io ho detto, guarda che è acceso e c'è tanto caldo qua dentro. Io col mal di testa, con un caldo del genere, non vi dico. Mi cerco una bustina di occhi perché non so se ne ho... Sì, qua ne ho una. Beh, uso questa che ho qua. Qua ne ho una. Boh, tanto ho mangiato anche prima qualcosa. Mamma mia. Il freddo dà un po' di sollievo, ho le mani congelate, quindi mi dà quel leggero sollievo, ma per fortuna sono stata ieri a camminare, perché oggi non sarei stata in grado, a parte che oggi pioviggina, quindi non sarei uscita in ogni caso. Sono a casa, ho appena mangiato, c'è un bellissimo sole, oggi c'è un bellissimo sole, si sta anche molto bene, devo dire. Sono indecisa su cosa mettermi, se mettermi la giacca solita e magari evitare di mettere lo sciarpone grosso, o se prendere una giacca un po' più sottile. Non è che io ne abbia tante di più sottili, ma forse sì, ho tipo piumino leggero, forse ce le ho di più sottili. Volendo avrei questo piumino qua, che comunque ho la Dolce Vita più questo maglioncino, con un piumino così forse non dovrei patire tanto il freddo al ritorno senza sole. Ma che bel micetto! Sì, c'è caldo, oggi c'è caldo, però la sciarpina un po' più leggera me la prendo perché... Ciao! Ti piace stare fuori? Finalmente c'è un clima un po' più decente per lasciare anche un po' aperta la porta, perché essendo inverno insomma non fa così caldo, ma oggi sì, oggi si può anche tenere un po' aperto. C'è sempre quel sacchetto della cenere, è che lo appoggio là, perché sono comoda, apro la finestrella e l'appoggio là. Alla fine mi sono messa questa e la sciarpa grossa e ho fatto bene, perché, scusate il chewing gum, la ciunga, perché alla fine c'è aria fresca sotto e comunque il sole sta per tramontare e quindi ho fatto benissimo a vestirmi tanto, cioè non c'è dubbio. Sarei stata bene anche con la giacchina se avessi avuto sole per tutto il tempo, sì, ma siccome adesso tornando tramonterà, meglio così. Come cambio idea velocemente, eh? Anche per oggi sono tornata a casa le 4:10, 10 km, 1 ora e 38. Sono arrivata fino a San Vito, alla fine sì, ho deciso di arrivarci, diciamo, e occhio anche il Buppuzzo. Ehi Buppuzzo, guardati lì. No, vabbè, alla fine sono arrivata fino a San Vito centro per la ciclabile normale e poi dal centro sono salita sulla via di sopra e ho percorso tutta la strada sopra fino a scendere giù vicino alla zona artigianale, ecco, come avevo fatto l'altro giorno. No, l'altro giorno avevo fatto non l'altra volta, ma quella precedente, perché adesso mi confondo anche con le giornate. Si stanno appannando gli occhiali da quanto sto sudando adesso, che sono entrata in casa. Si stanno appannando, no! Vabbè, comunque, sono contenta. Ho meno male alle gambe oggi, non so il perché la camminata è sempre quella, il mio tempo è sempre quello, però ho meno dolori post camminata, che è stranissimo, mi verranno fuori più tardi, però non è normale, cioè bene, però è strano. È strano perché ero abituata a averli, non riuscivo neanche più a piegarmi le altre volte, invece sono qua, inginocchiata per terra e non ho dolori. Verranno dopo, secondo me.
Comunque dai, è andata anche oggi, passeggiatina fatta. Franz non è ancora tornato. Adesso io mi spoglio, cioè veramente sono stravestita, però ho sudato e anche il ritorno, però meglio così che avere freddo, sinceramente, perché l'aria comunque è fredda sotto, quando va via il sole. E dai, un bel pomeriggio anche quest'oggi. Domani pomeriggio mi piacerebbe fare 2 passi anche domani, fare uno un giorno dietro l'altro, però non vorrei esagerare. Certo è un po' che vado a camminare, però non vorrei esagerare. Ma sapete perché? Perché domenica è previsto brutto tempo e allora domenica probabilmente non andrò da nessuna parte. Finché la mia testa mi tiene botta e riesce a essere costante, perché ahimè io inizio con tutti i buoni propositi del mondo e invece stavolta devo dire che sto resistendo. E che anche questo è strano, un po' come non avere i dolori, ecco. È strano anche il fatto che io riesca ad andare a essere costante, un giorno sì, un giorno no. Stranissimo. E gli impegni me li organizzo nelle giornate nelle quali non vado a camminare. Cioè, una volta non l'avrei mai fatto. Non sarei andata a camminare piuttosto. Vabbè, dai. Adesso è decisamente il momento di lavarmi, ma prima di lavarmi vorrei accendere il fuoco e fare quel lavoro lì. Quando il fuoco è ben avviato mi lavo. Arrivo un po' tardi, però vi faccio vedere questo. So che arrivo un po' tardi, ma guardate la pecorella. Ma ci sono passata davanti adesso. Sono andata in farmacia a prendermi l'occhio e niente, visto che ero di passaggio davanti, che freddo, ma va via, vi si sta ghiacciando le mani. Lì c'è ancora un albero acceso, la via anche c'è ancora l'albero acceso, ma io ormai li spegnerei. Vabbè, decisioni non mie. Comunque vado a fare merenda, sono in ritardo perché che ora è già? Saranno già le 6 praticamente. Però se bella mia non schiacci la frizione non si accende. Vero? 17,43. Ah, 2 gradi. Va bene, dai. Ci riaggiorneremo.